Coach Zain, una sconfitta che sa il sapore di una beffa, arriva all'ultimo secondo. Che partita è stata? Sicuramente una partita molto tirata, però era nelle nostre mani. Quindi abbiamo iniziato molto bene, gestito benissimo la partita, avevamo un bel vantaggio 3-3 e poi abbiamo perso un po' le discipline, abbiamo fatto loro rientrare e quindi sono tornati in gioco, hanno preso un po' di fiducia e poi è diventato più difficile. Poi diciamo che partito con il secondo tempo abbiamo ripreso la partita in mano, sfortunatamente abbiamo perso anche destro e quindi un altro 10, quindi terzi 10 e quindi abbiamo dovuto gestire spostando giocatori ruolo che hanno fatto molto bene. Probabilmente abbiamo sbagliato un calcio all'inizio che poteva portarci fuori del loro, diciamo, dalle distanze che loro potevano riprenderci. Questa maledizione dei numeri 10, quali sono le condizioni di Michele Mortali e quali sono le condizioni di Samuele Destro? Sami vediamo adesso, ha preso una botta in testa e quindi vediamo nei prossimi giorni come reagisce. Non sembra niente di grave, quindi spero di averlo già in campo per la settimana prossima. Mickey Mortale che ha il collo e il trapezio proprio bloccato, dobbiamo cercare di liberare quel nervo che è bloccato, che non gli permette di muoversi liberamente, quindi anche per lui spero di averlo in campo per la prossima settimana. Ora, testa all'esordio casalingo contro Romagna, come si prepara una partita così e soprattutto la festa che abbiamo in programma per presentare la squadra può servire a rivitalizzare l'entusiasmo dei giocatori? Sicuramente sarà la nostra prima in casa, arriviamo da una partita per me rubata alla fine e quindi tanta delusione, sarà tanto voglia di riscattare per far partire il nostro campionato e quindi spero di avere tante persone che vengono per la festa, per la prima partita e poi spero di dargli un bel spettacolo di rugby. Dal punto di vista tecnico, quali sono le cose che oggi hanno funzionato bene e invece su quali punti bisogna lavorare? Sicuramente le difese è andata molto bene, sicuramente la parte della difesa che dobbiamo migliorare è un po' la gestione del campo indietro per quando calciano, quindi lavoreremo su quello. Attacco meglio, però ancora lavoro da fare su attaccare gli spazi perché siamo un po' diciamo unidimensionale, quindi attacchiamo un po' troppo centrale quando non leggiamo le immagini dello spazio largo. Grazie mille coach. Grazie.